a Charles Baudelaire e al suo spleen de Paris. A fine giorno si spegne la tristezza mentre l'oscurità illumina le stelle. Accendo una sigaretta e soffio via gli strampalati pensieri imbrigliati nella nuvola azzurrognola di fumo che maleggia attorno in dissolvenza. E ogni parte di me m'attraversa la vita nella quale scavo cunicoli, sicura che la luce più vivida di solito appare in fondo alle tenebre. L'arrivo di Leon mi fu salvifico. Divenne la mia molletta da bucato per appendere il cielo, come fosse un lenzuolo steso al sole a sventolare col suo color cobalto, allegro nel vento. Mi immergo nella lettura dei giornali che pianta menzogne nell'ottuso intento di far germogliare una nuova falsa storia. Ci sono verità che sostituiscono altre e spingono il tempo ad avvolgersi su se stesso per poi venir via spazzato molto lontano da un vento smemorato. Vivo così in questo mondo privo di porte che sfugge al tempo e alla morte. In quei giorni nei quali mi par d'essere avvolta nelle tenebre, chiudo le palpebre pesanti come piombo e m'avvolgo in un bozzolo simile a trapunta invernale. Terra calpestata da gente senza memoria. Leggo le verità che scopro essere ipocrisie che riflettono in dubbi sofismi beffardi. Ma il sole sorge, gettando caldi dardi, creando ombre che stacco dai marciapiedi per farne abiti nuovi. E arredo la mente, vuota stanza, con ricordi un po' nostalgici. Mahmud Darwish scrisse un pensiero che mi risuona dentro simile a cembalo. Ho camminato abbastanza a lungo per sapere dove comincia l'autunno. Sento anch'io di aver percorso a ritroso tutto quel camminare senza soste. Vita e morte s'appartengono e non devono in assoluto spaventare. Entrambe fanno parte dell'eternità, che rassomiglia un poco al fondersi del colore tra cielo e mare. Accendo un'altra sigaretta e riprendo con pazienza a districare quei fili ingarbugliati del pensiero. Possibile che gli esseri umani siano solo un gomitolo di menzogne? Ma ne esiste qualcuno da altri differente, porta il nome speranza, e vuota più non è della mente la mia stanza. Vuelo blanco de gaviota sobre un mar de azules sombras, te pareces a mis sueños, nunca tienen final. En la larga noche anclados, cuando apenas respiramos, construyendo contra el odio nuestra libertad. Nuestra libertad. ¿Quién sabrá escribir la historia, refrescarnos la memoria? Si no abrimos las ventanas, todo seguirá igual. Seguirá igual. Seguirá igual. Vuelo alto, vuelo blanco. ¿Quién será el sagrado fuego que dará un impulso nuevo que nos lleve hacia aquel alto viento de libertad?